Pastor Pedro, buenas noches. Hola, muy buenas noches. Muy buenas noches. Oh, se oye muy bajito. Un segundito. A ver, vale. A ver si me escuchan. Pastor Pedro, mi presento el Pastor Pedro. Ahora, ¿me oye? Yo sí escucho. Yo sí escucho bien. Vale. Y al final voy a dar la vuelta al móvil para que usted salude la iglesia aquí en Italia. Y mientras tanto lo tenemos que hacer así, ¿vale? Si está cómodo así, vale. Sí, Un gran onore, come vi ho già detto, avere il Pastore Pedro, è un gran onore tenerlo aquí, perché è difficile trovare servi fedeli, che non si sono piegati davanti a nulla e a nessuno. Digo que es difícil tener siervos fieles que no se doblaron, la legislazione lo si fa, que no se doblaron adelante de nada y de nadie, né davanti al proprio orgoglio, né davanti al denaro, né davanti a correnti di cose, che non si doblaron ni adelante del suo orgoglio, ni delante del dinero, ni delante de una corriente di religione. Per questo sono emozionata e sono sicura che sarà un apporto prezioso, perché Dio ha dato ad ognuno dei carismi diversi e lui sarà una ricchezza per noi. Estoy segura que será un enriquecimiento para nosotros, porque Dios da carisma diferente a cada uno y será muy de enriquecimiento para nosotros. Così do la parola al Pastore Pedro Luis Infante. Te doy la palabra, Pastor, y muchas gracias por estar entre nosotros. La Pastora Laura, bienvenida, Pastora. Gracias porque sé que son las 4:30 de la noche ahí en México. Sono le 4:30 di notte, loro sono lì a servire il Signore. Grazie per la Pastora Laura, la moglie del Pastore Pedro. Muchas Pero gracias. io non escucho nada. Ahora no se escucha nada. ¿Se escucha ahora? Ahora sí, muy bajito, pero sí, muy bajito. Dio vi benedica cari fratelli e sorelle. Dios bendiga, queridos hermanos. Pues me presento, yo soy Pedro y Laura, la pastora. Se escucha casi nada. Perfecto. Perfecto. Dios los bendiga, queridos hermanos. Dio vi benedica, fratelli. De acuerdo con los datos del Censo de Población y Vivienda de 2020, existen 126 millones de habitantes en el país de México. Secondo gli ultimi dati esistono 126 milioni di abitanti in Messico. Con una superficie de 1.97 millones de kilómetros cuadrados. Con una superficie di 1,97 milioni di chilometri quadrati. Solo la Ciudad de México tiene 9.209.000 habitantes aproximadamente. 9.272.000 abitanti approssimatamente solamente la città di Messico, che è una delle città che si chiama Città di Messico. Si bloqueò. Io sto collegata a te, Franco. Mi fai collegare a te? Mi sa che non ti puoi collegare perché usa la stessa connessione. Non posso collegarmi perché sto collegata alla TV? Pastore, ahora volviste. Se bloqueó, lo siento. No pasa nada. Nosotros estamos situados al sur de la gran Ciudad de México. Loro stanno lì nella grande città del Messico. Como ya decía la pastora Daniela, somos Pedro y Laura, pastores de la Iglesia Cristiana Berea México en Iztapalapa. Come già detto la pastora Daniela, io sono il pastore Pedro Luis Infante con la pastora Laura e ci troviamo
nella città di Messico in Iztapalapa. Perfecto. Pues vamos a comenzar con nuestro sermón del día de hoy. Quindi iniziamo col nostro sermone di oggi. Quiero pedir que la pastora Daniela nos haga una oración para que comencemos. Mi chiede di fare una preghiera per iniziare. Infinitamente grazie, Dio Onnipotente, per la famiglia spirituale e per il tuo corpo sparso nel mondo, per la tua Chiesa sparsa nel mondo. Tu l'hai fondata, tu sei il capo, prenditi tutta la gloria. Ti prego di benedire ogni parola che sia fissata nei cuori di ognuno e che tutto sia fatto per essere un profumo in questa vita a te. Che possiamo farlo tutto in totale umiltà come tu hai insegnato, per essere arricchiti e ripieni di te, per essere una luce splendente di te. Aiutaci a compiere quel cammino meraviglioso che tu già hai prestabilito per ognuno di noi, per compiere perfettamente il piano tuo in ogni figlio e figlia tua. Nel nome di Gesù. Amen. Amen. Amén. Felipe el Evangelista. Filippo l'Evangelista. Hechos 6 del 1 al 6. Atti degli Apostoli 6, capitolo 6, da 1 a 6. ¿Quieres que lo lea, pastor? A 1. Vale. Felipe no escribió un evangelio, Filippo non scrisse un Evangelo, tampoco escribió epístolas, nemmeno ha scritto le lettere, no caminó con el Señor Jesucristo, non camminò con il Signore Gesù Cristo. sin embargo, Nonostante questo, fue un hombre usado grandemente por el Espíritu Santo. fu un uomo usato grandemente dallo Spirito Santo. Él fue quizá uno como tú o como yo. Chissà, lui è stato uno come te e come me, Uno más entre muchos hermanos, uno in più tra tanti fratelli, que llegaba a escuchar y a convivir con todos los hermanos. che arrivarono ad ascoltare e a convivere con tutti gli altri fratelli. Y aunque no parece, tú estás ahí por algo. E anche se non sembra, tu stai qui per un qualcosa. Porque Dios no solo levantó apóstoles famosos, Perché Dio non solamente ha suscitato apostoli famosi, también levantó hombres que en el silencio ma ha anche suscitato uomini che nel silenzio permanecieron con el corazón dispuesto. sono rimasti fedeli con un cuore disposto Y obedientes sin queja alguna. e obbedienti, senza alcuna lamentela. Sin embargo, Nonostante questo, ¿cuántas veces vemos personas quante volte vediamo persone que así como entran en la iglesia, también se van? che così come entrano nella chiesa, così se ne vanno? Quizás sabe su nombre, Chissà, sai il suo nome, pero no conoce su corazón. però non conosci il suo cuore. Quizás sabes que vienen, Chissà, sai che viene, pero no sabes a qué vienen. perché viene. Felipe no fue uno de ellos. Filippo non fu uno di loro. Ahora sí, Pastora Daniela, acompáñenme por favor al pasaje de la Biblia que se encuentra en Hechos 6 del 1 al 6. Vale, leggo Atti degli Apostoli, capitolo 6, da 1 a 6.
Or in quei giorni, moltiplicandosi il numero dei discepoli, sorse un mormorio da parte degli ellenisti contro gli ebrei, perché le loro vedove venivano trascurate nel servizio di assistenza quotidiana. Allora i 12, radunato il gran numero dei discepoli, dissero: non è bene che noi, lasciata la parola di Dio, serviamo alle mense. Perciò, fratelli, cercate fra voi 7 uomini di cui si abbia buona testimonianza, ripieni di Spirito Santo e di sapienza, a cui noi affideremo questo compito. Ma noi continueremo a dedicarci alla preghiera e al ministerio della parola. E questa proposta piacque a tutti i discepoli, ed elessero Stefano, uomo pieno di fede e di Spirito Santo, Filippo, Procoro, Nicanore, Timone, Permanea e Nicola, un proselito di Antiochia. Si presentarono poi davanti agli apostoli, i quali, dopo aver pregato, imposero loro le mani. Amén. Amen. El trabajo de Felipe era muy simple. Il lavoro di Filippo era molto semplice. En el silencio comenzó sirviendo mesas. Nel silenzio iniziò servendo alle mense, Sin llamar mucho la atención. senza attirare troppo l'attenzione. Trabajaba en lo que para muchos Lavorava in quello che per molti era muy poco importante, era molto poco importante, en lo que pudiera ser menospreciado. in quello che poteva anche essere disprezzato. Vamos a nuestro primer punto. Andiamo al nostro primo punto. Ministerio subestimado. Ministerio sovrastimato. Felipe no era un judío hebreo, sino un judío helenista. Filippo non era un giudeo ebreo, se non un giudeo ellenista, Lo que significa que no había nacido en Judea. questo significa che non era nato in Giudea Y aunque amaba la ley y adoraba a Dios, e anche se amava la legge, amava Dio, hablaba griego y había crecido con influencia gentil. era nato in Grecia e aveva influenza giudea. Su historia no comenzó con un llamado espectacular. La sua storia non è iniziata con una chiamata spettacolare, No se escuchó su nombre desde el cielo. non si ascoltò il suo nome dal cielo, Tampoco hubo grandes y extraordinarios milagros que lo convirtieran. nemmeno ci furono dei grandissimi miracoli che lo hanno convertito. Simplemente fue un hombre que amaba a Dios. Semplicemente fu un uomo che amava Dio. La comunidad crecía rápidamente La comunità stava crescendo rapidamente porque Dios agregaba a los que habían de ser santos. perché era Dio che aggiungeva quelli che dovevano essere santi. Y cada día representaba nuevas necesidades. E questo però comportava che ogni giorno c'erano nuove necessità Y también nuevos problemas. e anche nuovi problemi. Las viudas de origen gentil Le vedove di origine gentile comenzaron a quejarse porque se les ponía menos atención. iniziarono a lamentarsi perché gli prestavano meno attenzioni. En una sociedad donde una viuda no tenía herencia, In una società dove una vedova non aveva alcuna eredità, no tenía protección, non aveva protezione, dependía completamente de la comunidad. dipendeva completamente dalla comunità. En tal caso, quedar fuera del cuidado diario In questo caso, rimanere fuori dalla cura quotidiana no era una necedad, non era una lamentela qualsiasi,
No era un capricho, Non era un capriccio, era una cuestión de supervivencia, era una questione di sopravvivenza, de dignidad y de justicia. di dignità e di giustizia. Los apóstoles no podían atenderlos a todos en todo. Gli apostoli non potevano occuparsi di tutti e di tutto e di tutti. No podían atender lo cotidiano Non potevano occuparsi delle cose quotidiane y dejar de lado lo eterno, e lasciare da un lato le cose eterne. por lo que tomaron una decisión. Questo presero una decisione. Escogieron diáconos. Scelsero dei diaconi. Felipe entre 7 varones escogidos. Filippo tra 7 uomini scelti. Hombres de buen testimonio y llenos del Espíritu Santo. Uomini che avevano buona testimonianza ed erano ripieni dello Spirito Santo. No es que ellos se ofrecieran, Non successe che loro si sono offerti. los demás los escogieron porque veían los requisitos que se pedían. Furono gli altri che li scelsero perché videro in loro i requisiti che erano necessari. Felipe no fue escogido para predicar, Filippo non fu scelto per predicare, no fue escogido con una misión especial y única. non fu scelto per una missione speciale ed unica, Sino para algo muy común y poco importante: ma per qualcosa di molto comune e poco importante: servir mesas. servire alle mense. Algo tan cotidiano que se volvía invisible. Qualcosa di così giornaliero e quotidiano che diventava invisibile. Algo que nadie aplaude Qualcosa che non era applaudito da nessuno y no se gana prestigio. e che non fa vincere prestigio. Pero Dios, que todo lo sabe, Però Dio, che sa tutto, ve y estaba moldeando algo mucho más profundo dentro de él. lo vide e stava modellando dentro di lui qualcosa di molto più profondo. Porque Dios no comienza usando a alguien grande, Perché Dio non inizia usando qualcuno di grande, sino comienza usando a alguien pequeño. se non che Dio inizia usando qualcuno piccolo. Alguien sencillo, pero que tenga el corazón dispuesto. Qualcuno che sia semplice ma che abbia il cuore ben disposto. Dice la palabra de Dios en Primera de Corintios capítulo 1, 26 y 27. Dice la parola di Dio in Prima Corinzi, capitolo 1, versetti 26, versiculos 26 y 27. Primera de Corintios, Capítulo 1, versículo 26 y 27. voi Gracias. li leggo. Guardate infatti la vostra vocazione, fratelli, poiché non ci sono tra voi molti savi secondo la carne, non molti potenti, non molti nobili, ma Dio ha scelto le cose stolte del mondo per svergognare le savie, e Dio ha scelto le cose deboli del mondo per svergognare le forti. Así que Felipe estaba exactamente donde Dios lo quería. Così che Filippo stava esattamente dove Dio voleva. Servir mesas no generaba un título, Servire le mense non generava un titolo, no daba prestigio ni levantaba aplausos. non dava prestigio, nemmeno richiamava applausi. Servir mesas era un trabajo constante, arduo e invisible.
Servire le mense era un lavoro costante, arduo e invisibile. El trabajo intenso de atender a tantas personas. È un lavoro anche intenso di occuparsi di tante persone. Buscando compartir amor mientras caminaba entre muchas historias. Cercando di conoscere le persone mentre camminava tra tante storie. Curaba heridas y conocía nombres de viudas y de lastimados. Curava le ferite, conosceva i nomi di tutte le vedove, di tutte le persone che erano ferite. Personas que habían perdido a sus esposos o hijos. Persone che avevano perso i propri mariti e i propri figli. Personas olvidadas por la sociedad de la época. Persone che erano dimenticate dalla società di quell'epoca. Pero personas que tenían una esperanza en Jesucristo. Però persone che avevano una speranza in Gesù Cristo. Felipe entendía que todo lo que hacía lo hacía como para el Señor. Filippo aveva capito che tutto quello che faceva lo faceva per il Signore. Porque la atención a los demás, Perché l'attenzione agli altri, el servicio de la iglesia y del obrero, il servizio della Chiesa e degli operai, también es amor. anche questo è amore. Haciéndolo todo como el Señor nos enseñó. Facendo tutto come il Signore ci ha insegnato. Y eso también era evangelio. Questo anche è Evangelo. Porque el Espíritu Santo no solo pone atención a los púlpitos, Perché lo Spirito Santo non solo ha la sua attenzione sui pulpiti, también mira las cocinas, ma vede anche alle cucine, ve a los que dan la bienvenida, vede a chi dà il benvenuto, las escobas y los paños que quitan el polvo de rincones que nadie mira. le scope e gli stracci che tolgono la polvere dagli angoli che nessuno vede. De la misma manera, Felipe se fue formando, Nello stesso modo Filippo andava formandosi, no para impresionar a multitudes, non per impressionare la moltitudine, no para ser recordado como uno de los primeros, non per essere ricordato come uno dei primi, sino para diferenciar corazones de personas necesitadas. ma per distinguere i cuori delle persone necessitate, bisognose. Cada día Felipe aprendía algo especial. Ogni giorno Filippo apprendeva qualcosa di speciale. Y es que el verdadero llamado no comienza cuando te ven, Perché la vera chiamata non inizia quando gli altri ti vedono, sino cuando permaneces fiel aunque nadie te esté viendo. se non quando rimani fedele, quando gli altri non ti vedono. Y es que Dios ve en la fidelidad y permanencia. Perché Dio vede la fedeltà e la costanza. Segundo punto, salida de Jerusalén. Secondo punto, l'uscita da Gerusalemme. En algún momento algo cambió. In un determinato momento qualcosa cambiò. Ya eran demasiados. Già erano molti, troppi. Llegó el punto en que la iglesia en Jerusalén sería perseguida. Arrivò il punto in cui la chiesa di Gerusalemme era perseguitata. Esteban fue arrestado, juzgado y apedreado hasta la muerte. Stefano fu sequestrato, giudicato e lapidato fino alla morte. Huyeron, sí, pero no por cobardía. Fuggirono, sì, ma non per codardia, sino por supervivencia. ma per sopravvivenza.
familias separadas, casas abandonadas y caminos inciertos. Famiglie abbandonate, famiglie separate, case abbandonate e cammini incerti. Ya que Jerusalén no era un lugar seguro. E quindi Gerusalemme già non era un luogo sicuro. Y Felipe, entre muchos, tenía que partir. E Filippo, tra tanti, dovette partire. Mientras los apóstoles permanecieron, Mentre gli apostoli rimasero, Felipe se encontró caminando un destino incierto. Filippo si trovò a camminare in un destino incerto, No llevaba títulos, perché lui non aveva titoli, no llevaba planes, non aveva dei piani, solo llevaba una fe probada en lo invisible. solo portava con sé una fede provata nelle cose invisibili. El Señor lo llevó a Samaria, Il Signore lo portò in Samaria, un lugar incómodo para cualquier judío, un posto molto scomodo per qualsiasi giudeo, habitado por un pueblo considerado impuro, perché era abitato da un popolo considerato impuro, mezcla de varias religiones. un miscuglio di varie religioni. Pero Felipe no llegó con prejuicios, Però Filippo non arrivò con pregiudizi, no llegó sin esperanza. non arrivò senza speranze. Su obediencia lo trajo con un mensaje. La sua obbedienza lo fece arrivare con un messaggio, El mismo que seguramente había oído de los apóstoles, lo stesso che sicuramente aveva ascoltato dagli apostoli, el mismo que él mismo había repetido 1 y 1000 veces. lo stesso che lui stesso aveva ripetuto 1.000 volte. Si podemos leer, por favor, Hechos 8, del 5 al 6. Atti degli Apostoli 8, dal 5 al 6. Vuoi leggere tu? Però col microfono ce l'hai? Or Filippo discese nella città di Samaria e predicò loro Cristo. E le folle, con una sola mente, prestavano attenzione alle cose dette da Filippo, udendo e vedendo i segni che egli faceva. Ahí en ese lugar donde quizás nunca quiso ir, Proprio lì, in quel luogo dove forse mai avrebbe voluto andare, Felipe hizo lo que nunca imaginó. Filippo fece quello che mai immaginò, Porque al parecer nunca fue su llamado, perché a quanto pare non fu mai questa la sua chiamata, pero él predicó a Cristo. ma lui predicò a Cristo. Felipe no se desgastaba con discursos elaborados. Filippo non si sprecava con discorsi elaborati, Ni lucía una retórica elocuente. né splendeva di una retorica eloquente. Sin embargo, los dones le eran entregados por el Señor. Nonostante questo, i doni gli erano dati dal Signore Y los usaba hablando con autoridad. e lui li usava parlando con autorità. Para alguien que solo había aprendido a servir mesas, Per qualcuno che solo aveva imparato a servire alle mense, algo extraordinario le ocurrió. qualcosa di straordinario gli deve essere successo. La gente lo escuchaba y los corazones se abrían. La gente lo ascoltava, i cuori si aprivano, Los samaritanos se convertían. i samaritani si convertivano, Sacaba espíritus inmundos de los arrepentidos. faceva uscire spiriti immondi da chi si pentiva.
sanaba paralíticos y a los cojos les daba la oportunidad de caminar. Guariva i paralitici e agli zoppi gli dava l'opportunità di camminare. Porque Felipe ya no era solo un servidor de mesas, Quindi Filippo già non era più un servitore delle mense, ya que Dios da sus dones a quien Él considera. perché Dio dà i suoi doni a chi lui considera. Por favor, leamos Primera de Corintios, capítulo 12, verso del 8 al 11. Prima Corinzi 12, dall'8 al 12? Del 8 al 11. All'11, perfetto, voi. Prima Corinzi 12, dall'8 all'11. A uno infatti è data per mezzo dello Spirito parola di sapienza, a un altro, secondo lo stesso Spirito, parola di conoscenza, ad un altro fede per mezzo del medesimo Spirito, ad un altro doni di guarigioni per mezzo del medesimo Spirito, ad un altro potere di compiere opere potenti, a un altro profezia, ad un altro discernimento degli spiriti, ad un altro diversità di lingue e a un altro l'interpretazione delle lingue. Or tutte queste cose le opera quell'unico e medesimo Spirito, che distribuisce i suoi doni a ciascuno in particolare come vuole. Felipe era un instrumento lleno del Espíritu Santo. Filippo era uno strumento ripieno dello Spirito Santo, Usado por Dios para reunir y cuidar a su pueblo. usato da Dio per riunire e curare il suo popolo. La Biblia dice que había gran gozo en aquella ciudad de Samaria. La Bibbia ci dice che c'era una grande gioia in quella città di Samaria, Una ciudad tan alejada de Dios y en ese momento tan llena de Él. una città che era così lontana da Dio, ma in quel momento così piena di Lui. Aquella persecución que parecía un final Quella persecuzione che sembrava dovesse essere la fine, se convirtió en un nuevo comienzo. si convertì in un nuovo inizio. Porque cuando Dios permite que algo se rompa, Perché quando Dio permette che qualcosa si rompa, no es para destruir, non è per distruggere, sino para expandir. se non per espandere. Felipe no lo había planeado, Filippo non l'aveva pianificato, pero el Espíritu Santo que lo había formado en el silencio, lo Spirito Santo che l'aveva formato nel silenzio, ahora lo estaba usando en medio de una multitud. ora lo stava usando nel bel mezzo di una moltitudine. Y lo que ocurría en Samaria solo era el principio. E quello che stava succedendo in Samaria era solo l'inizio. Tercer punto, Terzo Del- punto, del bullicio a la tranquilidad. dal giudizio alla tranquillità. Todo indicaba que Felipe debía de quedarse ahí. Tutto indicava che Filippo dovesse rimanere lì. Cualquiera pensaría que ese era su lugar, Qualsiasi persona penserebbe, beh, quello è il suo luogo, quello è il suo posto. pero Dios tenía otros planes, Ma Dio aveva ancora altri piani. pues en medio del avivamiento, cuando muchos habrían querido permanecer, In mezzo a quel risveglio dove molti avrebbero voluto rimanere, Dios habló a Felipe y le dio una instrucción. Dio parlò a Filippo e gli diede delle istruzioni. Levántate y ve hacia el sur, hacia el desierto. Alzati e vai verso sud, verso il deserto. Un camino vacío, sin promesas, sin aplausos, sin multitudes.
un cammino vuoto, senza promesse, senza applausi e senza tutta quella moltitudine, pero con una orden clara del Señor. ma con un ordine chiaro del Signore. Leamos por favor Hechos capítulo 8, verso 26. Atti 8, 26. Or un angelo del Signore parlò a Filippo dicendo: alzati e va verso il mezzogiorno sulla strada che da Gerusalemme scende a Gaza. Essa è deserta. Felipe no pidió ni discutió. Filippo non chiese, non questionò, non discusse. No preguntó qué iba a suceder. Non chiese e ora cosa succederà. Simplemente obedeció. Semplicemente obbedì. Dejó el éxito de Samaria por el silencio del desierto. Lasciò il successo della Samaria per il silenzio del deserto. Ahí en ese camino solitario Felipe vio algo inesperado. Lì in quel cammino solitario Filippo vide qualcosa di inaspettato. Un carro avanzaba lentamente. C'era un carro che avanzava lentamente. Se veía un funcionario muy importante. E lui vide un funzionario molto importante. Por el gran grupo que lo acompañaba. E un grande gruppo che lo accompagnava. Las escrituras dicen que era un eunuco etíope. La scrittura ci dice che lui era un eunuco etiope, Servidor de la reina Candance. servitore della regina di Candace. Había viajado hasta Jerusalén para adorar, E aveva viaggiato fino a Gerusalemme per adorare, pero regresaba a su tierra con muchas interrogantes. però stava ritornando alla sua terra con molti interrogativi, molte domande. Felipe vio que leía en voz alta al profeta Isaías. Filippo sentì che stava leggendo a voce alta dal profeta Isaia. Todas estas palabras profundas y misteriosas, Tutte queste parole profonde e misteriose, pero sin comprender su significado. però non riusciva a comprenderne il significato. El Espíritu le habló una vez más a Felipe. Lo Spirito parlò ancora una volta a Filippo. Le dijo, acércate y júntate a ese carro. Gli disse: avvicinati e vai insieme a questo carro. Felipe corrió sin saber quién era ese hombre. Filippo corse senza sapere chi fosse quell'uomo. Y Dios, que lo había usado en multitudes, E Dio, che l'aveva usato per moltitudini, ahora lo estaba guiando a una sola persona. ora Dio lo stava guidando ad una sola persona. Y escuchando la lectura del eunuco, E ascoltando la lettura dell'eunuco, le hizo una pregunta sencilla. gli fece una domanda semplice. Leamos por favor Hechos capítulo 8 versos del 30 y el 31. Atti degli Apostoli 8, 30 e 31. Filippo gli corse vicino e sentendo che leggeva il profeta Isaia gli disse: comprendi ciò che leggi? E quegli disse: e come potrei, se nessuno mi fa da guida? Poi pregò Filippo di salire e di sedersi accanto a lui. Esta pregunta abrió una puerta eterna en el camino del desierto. Questa domanda aprì una porta enorme, eterna, nel cammino nel deserto. Sin público, sin escenario y sin reconocimiento. Senza pubblico, senza scenario e senza riconoscimenti.
Sin embargo, Dios no solo estaba a punto de cambiar a un hombre, Nonostante questo, Dio non solo stava al momento proprio di cambiare quest'uomo, sino de cambiar a toda una nación. se non appunto di cambiare un'intera nazione. Felipe, el mismo que solo había servido mesas en silencio, Filippo, proprio lui che aveva servito le mense in silenzio, el que después había predicado a muchos en Samaria, colui che aveva poi predicato a moltissimi in Samaria, ahora estaba exactamente donde el Espíritu de Dios quería. ora stava esattamente dove lo Spirito di Dio voleva, Sentado junto a un personaje que jamás hubiera imaginado. seduto accanto ad un personaggio che mai lui avrebbe immaginato. El eunuco sostenía el rollo del profeta Isaías L'eunuco stava sostenendo il rotolo del profeta Isaia y leía palabras antiguas y profundas, e stava leggendo quelle parole antiche e profonde, pero para ese momento cerradas a su entendimiento. ma in quel momento erano comunque chiuse per la sua comprensione. Felipe comenzó a explicar, pero no habló desde la teoría. Filippo iniziò a spiegare, ma non iniziò dalla teoria. No discutió religión, Non si mise a discutere sulle varie religioni. simplemente a partir de esa escritura Semplicemente partendo da quella scrittura le habló para anunciarle a Jesucristo. iniziò ad annunciargli Gesù Cristo, Hasta la asunción y después la resurrección. fino all'assunzione e poi alla resurrezione. Le mostró cómo esas palabras hablaban de alguien que había sufrido, Gli mostrò come quelle parole gli stavano parlando di una persona che aveva sofferto, que había sido llevado como cordero al matadero, che era stato portato come un agnello al mattatoio, que había dado su vida para traer salvación. che aveva dato tutta la sua vita per poter dare salvezza. Salvación a personas como el eunuco, como tú y como yo. Salvezza ad una persona come l'eunuco, come te e come me. Entonces las profecías cobraron sentido. E allora sì che le profezie iniziarono a prendere senso. Y lo que antes era confusión, ahora era revelación. E quello che prima era confusione, adesso era rivelazione. Pero también algo comenzó a arder en el corazón del eunuco. E quindi qualcosa iniziò ad ardere nel cuore dell'eunuco. De pronto, al ver agua en el camino, Subito vide dell'acqua nel cammino. el eunuco ahora hizo una pregunta sencilla pero cargada de fe. L'eunuco allora in quel momento fece una domanda semplice ma ripiena di fede, carica di fede. Aquí hay agua. ¿Qué impide que yo sea bautizado? Qui c'è dell'acqua. Cosa impedisce che io sia battezzato? Felipe seguramente quedó sorprendido del poder del Evangelio. Filippo sicuramente rimase sorpreso dal potere dell'Evangelo. El eunuco no pidió más pruebas ni más señales. L'eunuco non chiese più prove, più segni, Pues había entendido lo esencial. ma aveva capito l'essenziale. Y Felipe respondió con una confesión clara. E Filippo rispose con una confessione chiara. Si crees de todo corazón, bien puedes. Se credi con tutto il tuo cuore, allora puoi. Leamos por favor Mateo 28, del 18 al 20.
Mateo 28 del 18 al 20. Matteo 28 dal 18 al 20. Grazie. Dal 18 al 20 dice: Poi Gesù si avvicinò e parlò loro dicendo: Ogni potestà mi è stata data in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate discepoli di tutte le nazioni, battezzandoli nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro di osservare tutte le cose che io vi ho comandato. Ora ecco, io sono con voi tutti i giorni, fino alla fine del mondo. Amen. Amen. Amén. El carro se detuvo y ambos descendieron al agua. Il carro si fermò ed entrambi scesero nell'acqua. No había multitudes, Non c'erano le moltitudini, ni testigos, ni ceremonia. né testimoni e né cerimonia. Pero Felipe aún así obedeció y el eunuco fue bautizado. Ma anche così Filippo obbedì e l'eunuco fu battezzato. Cuando salieron del agua, el eunuco siguió su camino. Quando uscirono dall'acqua, l'eunuco proseguì il suo cammino. Dice la escritura que lleno de gozo. Dice la scrittura che fu pieno di gioia, Pero Felipe ya no estaba ahí. ma Filippo già non stava più là. En un instante, el Espíritu del Señor lo arrebató. In un istante lo Spirito del Signore lo rapì. No hubo despedidas, no siguieron charlando. Non ci fu un addio e nemmeno continuarono a parlare. Este nuevo ministerio fue muy diferente. Questo nuovo ministero fu molto diverso. Simplemente Dios tomó a Felipe y desapareció. Semplicemente Dio prese a Filippo e lui sparì. Y Felipe apareció en otro lugar. E Filippo riapparve in un altro luogo. Cuarto punto, su legado. Quarto punto, la sua unione. Acompáñenme por favor y lean Hechos de los Apóstoles, capítulo 8, verso 40. Atti 8:40. Or Filippo si ritrovò in Azot e proseguendo evangelizzò tutte le città finché giunse a Cesarea. El mismo espíritu que lo envió al desierto, Lo stesso spirito che l'aveva inviato al deserto ahora lo movía de un lugar a otro sin explicación humana. ora lo muoveva da un posto all'altro senza alcuna spiegazione umana. Felipe, el servidor fiel, el hombre obediente, Filippo, il servitore fedele, il servo obbediente, a veces invisible y otras apreciado por muchos, a volte invisibile e a volte apprezzato da molti, el discípulo sin títulos, il discepolo che non aveva dei titoli, el que acababa de vivir uno de los momentos más extraordinarios registrados en la Escritura. uno che aveva appena finito di vivere uno dei momenti più straordinari che sono stati registrati nelle scritture. Para Felipe fue un caminar constante. Per Filippo fu un camminare costantemente. Lo sobrenatural no era el centro de su llamado. Le cose soprannaturali non erano il centro della sua chiamata. Él solo era una herramienta, Lui solo era uno strumento, pero el llamado seguía siendo el mismo: ma la chiamata continuava ad essere la stessa: anunciar a Jesucristo. annunciare a Gesù Cristo. Así que caminó, habló, sirvió y sembró.
Così camminò, parlò, seminò en pueblos pequeños y en ciudades olvidadas. in popoli piccoli e in città dimenticate. No levantó ministerios en su nombre, Non suscitò dei ministeri a suo nome, simplemente obedeció de un paso al siguiente. semplicemente obbedì passo a passo. Con el tiempo, Felipe se estableció en Cesarea. Con il tempo Filippo poi si stabilì a Cesarea. Allí formó un hogar, una familia, un legado. Lì formò una casa, una famiglia, un patrimonio. La escritura no nos dice que Felipe tuvo, la escritura nos dice que Felipe tuvo 4 hijas. La scrittura ci dice che Filippo ebbe 4 figlie Y que todas compartían la palabra de Dios. e che tutte condividevano la parola di Dio. Por favor, leamos Hechos de los Apóstoles, capítulo 21, versos 8 y 9. Atti 21, versetti 8 e 9. Ripartiti, il giorno seguente, noi che eravamo compagni di Paolo, arrivammo a Cesarea e entrati a casa di Filippo l'Evangelista, che era uno dei 7, restammo presso di lui. Or egli aveva 4 figlie vergini che profetizzavano. Su hogar no solo fue un hogar lleno del Espíritu, La sua casa non fu solo una casa piena di spirito, también fue un hogar de servicio y de misión. fu anche una casa di servizio e di missione, Porque lo que aprendió en su momento lo transmitió. perché quello che lui apprese a suo momento, nel suo momento, lui lo trasmise, Recibiendo a Pablo y a muchos otros. ricevendo all'Apostolo Paolo e a molti altri. En conclusión, In conclusione, aquel hombre que había sido arrebatado por el Espíritu quell'uomo che era stato rapito dallo Spirito no vivió buscando repetir la experiencia. non visse cercando di ripetere quell'esperienza. Él vivió buscando seguir siendo fiel y obediente. Lui cercò di vivere cercando di essere fedele e obbediente, Porque el verdadero cristiano no necesita reconocimientos. perché il vero cristiano non ha bisogno di riconoscimenti. Después de Cesarea, la Biblia guarda silencio. Dopo di Cesarea la Bibbia rimane in silenzio. No nos dice cómo murió Felipe. Non ci dice come morì Filippo, No nos dice cuándo partió. non ci disse quando partì, No nos dice dónde fue sepultado. non ci dice dove fu sepolto. Pero Felipe fue recordado por su obediencia. Però Filippo fu ricordato per la sua obbedienza Y también por su fidelidad al Evangelio. e anche per la sua fedeltà all'Evangelo. Tanta fue su entrega Così tanta fu la sua dedizione que la misma Biblia le dio un nombre, Felipe Que la stessa el Evangelista. che la stessa Bibbia gli ha dato un nome, Filippo l'Evangelista. Desde el momento en que decidió ser fiel en lo pequeño, Nel momento in cui decise di essere fedele nelle cose piccole, obedeció en silencio y confió en el Señor. obbedì in silenzio e confidò nel Signore. ¿Tú podrías decir lo mismo? Tu potresti dire la stessa cosa?
¿Tu confianza en el Señor se muestra también en lo pequeño? La tua fiducia nel Signore si dimostra anche nelle cose piccole? ¿O buscas hacer cosas que se noten mucho? O cerchi di fare delle cose che si notino molto? Felipe nunca recibió profecías. Filippo non ricevette mai nessuna profezia. Nunca supo cómo llegarían los milagros. Non ha mai saputo come arrivarono quei miracoli. Pero mientras él obedecía, Però mentre lui era obbediente, Dios se encargó del resto. Dio si incaricò di fare tutto il resto. Abrió los caminos. Aprì i cammini, Puso a las personas correctas. mise accanto a lui le persone giuste, Proveyó los recursos necesarios. ha provvisto delle risorse necessarie Y activó lo sobrenatural en el momento exacto. e attivò le cose soprannaturali al momento giusto. Porque Dios primero confía en lo pequeño. Perché prima Dio affida le cose piccole Y observa la fidelidad del hombre. e osserva la fedeltà dell'uomo. Después amplía el territorio para darle más y más. Poi amplia il territorio per dargli di più e ancora di più. Ya que para Dios lo pequeño no es vano. Perché per Dio le cose piccole non sono vane. Pastor, ¿se bloqueó? Pastor, ¿me escucha? ¿Se bloqueó? Pastor, ¿me ves? Svegliato presto stamattina, no? 4:30 sono per lui, quindi sarà svegliato ancora prima, non so se ha dormito. Purtroppo. Ora sí, Pastor. Pastor Pedro, sí, se fue mi conexión. Ay, otra vez. Que para Dios lo pequeño es vano. Ahora, Pastor, como se bloqueó un minutico, ¿puede repetir, por favor, los últimos? Gracias. Porque primero Dios confía Purtroppo en abbiamo lo dei pequeño piccoli problemi di... Ok, perché y prima observa la fidelidad del hombre. affida le cose piccole e vede la fedeltà dell'uomo. Después amplía el territorio para darle más y más. Poi amplia il territorio per dargli sempre di più. Ya que para Dios lo pequeño no es vano. Perché per Dio le cose piccole non sono vane. Pero para algunos es entrenamiento. Per alcuni è allenamento. Principio de los tiempos. No puede ser. All'inizio dei tempi, La vida de Felipe estaba preparada para un encuentro. la vita di Filippo stava già preparata per un incontro. Encuentro con el eunuco solamente sorprendente. Quell'incontro con quell'eunuco, se escuchó hasta eunuco, pastor. Porque el encuentro es sorprendente. Perché quell'incontro fu davvero sorprendente. La iglesia de Etiopía llamada ortodoxa Tehuahedo
Poi la chiesa di Etiopia, chiamata ortodossa de Guaetio, se considera una de las más antiguas del mundo. si considera una delle più antiche del mondo, llevando sus raíces directamente a este encuentro. e porta le sue radici direttamente a questo incontro. El de Felipe y el eunuco aproximadamente en el siglo 34 después de Cristo. Proprio da quell'incontro tra Filippo e l'eunuco approssimatamente nel 34 d.C. Porque los servicios donde prueba, Perché i servizi mettono alla prova para ver si podemos cargar con lo que viene después. per vedere se possiamo caricarci, prendere carico di quello che viene dopo. Quizá tú no estés ayudando en la iglesia, Forse tu non stai aiutando nella Chiesa, pero la iglesia somos todos. ma la Chiesa siamo tutti, No solo los pastores. non solamente i pastori. El primer paso siempre es pequeño, Il primo passo è sempre piccolo, pero después es enorme. Pastor, potete ripetere l'ultima frase che se fue la voz. El primer paso siempre es pequeño, es enorme. Il primo passo è piccolo per fare i seguenti più grandi. Es tiempo de ayudar en lo que sea, no importa. È tempo di aiutare in qualsiasi cosa, non importa. Porque para mañana ya puede ser muy tarde. Perché se rimandi a domani può essere già troppo tardi. Ya que tú no sabes cómo puede impactar tu ministerio. Perché tu non sai che impatto può avere il tuo servizio. Porque el Señor nos instruye Perché Dio ci istruisce, nos entrena y nos prueba. ci allena e ci mette alla prova. El ayudar y amar a los demás es servicio y acción. Nell'aiutare e amare gli altri, Pastor, ¿puede repetir? ¿En amar y ayudar a los demás? No se escuchó. El ayudar y amar a los demás es servicio y acción. Aiutare e amare gli altri è servizio e azione. No solo palabras. Non solamente parole. Es un mandamiento del Señor. È un comandamento del Signore, Al cual deberíamos estar atentos. al quale dovremmo stare attenti. Roguemos que Dios nos haga obedientes a su espíritu para ser fiel en lo pequeño. Preghiamo che Dio ci faccia fedeli al suo spirito per essere obbedienti nelle cose piccole, Confiando plenamente en Él. avendo fiducia pienamente in Lui. Ya que lo grande ya vendrá cuando Dios diga. Perché le cose grandi arriveranno quando Dio dirà. Porque Dios sabe
Perché Dio sa. Porque Dios sabe, pero lo eterno está por venir. Le cose eterne stanno arrivando. Oremos para que esto nos ayude en nuestra vida. Preghiamo affinché questo ci aiuti nelle nostre vite. Demos gracias a Dios. Alguien que ore, por favor. Ringraziamo Dio. Qualcuno di voi che voglia pregare? Uno di voi che vuole pregare? Padre Celeste, Signore Onnipotente, ti ringraziamo per questi grandi esempi riportati nella tua santa parola, grandi esempi di vita, da dove possiamo prendere spunto per crescere a statura di Gesù Cristo, come piace a te, Signore. Grazie di ogni cosa, grazie di tutto, Signore, di questo momento, di questa possibilità di condividere con fratelli lontani, con altre chiese. Proteggi le nostre vite e le loro vite nell'amore più assoluto, più grande, il tuo. Grazie di tutto, nel nome santo, santo, santo di Gesù Cristo. Amen. Amén. Amén. Gracias, hermanos. Muchas gracias. Grazie a ustedes. Un saludo alla pastora Laura. Possiamo así que pueda saludar la iglesia. Y Gracias, pastor. Estamos muy contentos. Nosotros Son también muy una contentos de bendición. haber estado hoy con Gracias ustedes. por nosotros. Gracias a ustedes por... Qué pena que ahora la conexión está, al final se fue un poquito, pero bien, fue muy una bendición. Es que ustedes son un ejemplo, porque ahora es muy temprano ahí en México y solamente eso habla de quién son ustedes, de vidas rarísimas, de servidores de verdad rarísimos de encontrar. Por eso me siento muy agradecida y muy honrada de tenerlos, de que ustedes existen, es prueba che Dio también es vivo. Sto dicendo che è veramente un grande onore avere dei servi come loro, solo la testimonianza che stanno dando di essere svegli a quest'ora, che è notte per loro, è adesso, che danno testimonianza veramente che Dio è vivo, danno una testimonianza meravigliosa per come sono, espressioni di amore, di fedeltà. Gracias, pastor. Muchísimas gracias. Gracias, Dios y América. Muchísimas gracias, que Dios os bendiga. Chao. Nos vemos pronto. Chao. Nos vemos. Nos vemos en la tarde. Gracias, pastor. Gracias. Gracias. Os amamos. Gracias. Os amamos. Este canal no está monetizado. Las opiniones vertidas en este canal son responsabilidad exclusiva de quien las expresa. Si te ha gustado este video, dale like y suscríbete para que te enteres de nuevos videos. Muchas gracias y que Dios los bendiga.